Il tuo amore è una brezza che ispira dal mare e mi riempie di un profumo, il profumo della vita. Il tuo amore è una strada per una nuova stagione ed è un vento tanto caldo che ha sciolto il ghiaccio che risiedeva dentro il mio cuore. È molto simile al fuoco ed ha bruciato le mie paure, i miei turbamenti, le mie insicurezze. Da queste ceneri è nata una grande certezza che ha esaudito quella speranza che c'era nel mio cuore di vedere arrivare l'amore anche per me. Il tuo amore è tantissimo in tutto questo niente, non ha confini di tempo e di spazio. È decisamente infinito. Ogni giorno è una sorpresa, tanto emozionante, il cuore batte all'impazzata e il respiro si blocca. Questo nostro amore non potrà mai sparire perché non farà come i cristalli gelati della rugiada che quando spunda il sole evaporano senza far rumore e in poco tempo scompaiono. Claudia Romano Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.